10 anni passati in un lampo, il lampo assoluto, quello con la luce più carica, splendente, disarmante, quello che porta dentro la potenza dell'energia di ognuno di voi. Non vi siete mai fermati a pensare a quanto siete cresciuti, così concentrati come siete sempre a far crescere Nemo. Un Nemo che avete sposato come un pezzo di vita da difendere, come l'abbraccio per eccellenza che celebra la vita, come un viaggio che mai conosce l'arrivo se non il suo costante viaggiarci dentro. Avete reso Nemo la bellezza migliore, ovvero la bellezza possibile, quella accessibile a tutti, quella che fa sentire chiunque parte di qualcosa di esclusivo. In questi 10 anni siete stati linfa per migliaia di vite e vita per migliaia di sorrisi. Vite che avete reso speciali anche nel giorno qualunque. Vite che avete messo davanti alla vostra perché darvi è sempre stato il vostro vero ricevere. Vi abbiamo visti ridere, amare, esultare, incazzarvi, impegnarvi. Abbiamo colto ogni goccia di sudore, di passione, di delusione, di anima, di carica, di eccellenza. L'abbiamo ritrovata in ogni angolo delle nostre stanze, dei volti di chi si è fidato di ognuno di voi, di chi ha scritto e detto di Nemo, di chi ha bussato alla nostra porta per avere un po' di quella bellezza esclusiva. Siete l'importanza del nostro passato. Siete quel condensato di competenze che giorno dopo giorno regala al futuro non solo speranza ma quel concreto giorno in più per tanti e ancor di più siete presenti e siete soprattutto il presente. Mentre tanto si parla e fa in termini di ricerca non vi dimenticate mai dell'adesso, del quotidiano, del fatto che le persone esistono ora, ogni istante, sempre. Siete riusciti ad essere molto di più della divisa che indossate. Siete diventati l'amico che i pazienti cercavano, il punto di riferimento delle famiglie, il cuore genuino di una grande famiglia, il pezzo di gamba che mancava al nostro logo. E se ne avete salvate tante di vite, ancor più vero è che ne avete svelate, cambiate, arricchite altrettante, rese così piene di vita da farle rinascere. Qualche volta avete fatto nascere persino una nuova vita e sapete qual è la cosa più bella? Che tra la luce di quel lampo di cui parlavamo all'inizio e la vita che avete fatto nascere non c'è alcuna differenza, è la stessa cosa e è quella cosa unica e rara. Siete proprio voi. Dieci anni, dieci anni di persone con la saggezza di chi ne ha cento, ma anche di chi non ha età, con quella voglia di meravigliarsi e meravigliare. Dieci anni, un compleanno importante. Cento di questi giorni, si usa dire. Preferiamo invece che ripensiate a questo pezzo di vita insieme. Siamo certi invece che augurarci altri dieci anni di persone come voi sia il regalo migliore che Nemo possa mai ricevere. Buon compleanno a Nemo, a ognuno di voi, perché se è vero che i sogni sono un bel modo per andare lontano, è un incredibile motivo d'orgoglio avervi sempre ancora così vicini. Grazie a tutti.